Buongiorno amici di DVS, sono Edoardo, bentornati su YouTube, bentornati con Breguet. Siamo qua oggi per raccontarvi qualche dettaglio in più dell'uomo Abraham Louis Breguet, detto anche il Leonardo da Vinci dell'orologeria. Ciao! Arriviamo a Breguet. Chi era? Un genio. Un uomo conosciuto per la sua gentilezza e per il suo buon umore. Perché dico genio? Perché è stato lui a gettare le basi dell'orologeria che viviamo adesso. L'orologeria che viviamo adesso e che godiamo adesso probabilmente non esisterebbe o sarebbe molto diversa. Pensate che tantissimi orologiai al giorno d'oggi e ovviamente anche nel passato hanno preso spunto dalle idee di Breguet e si sono ispirati a lui. Uno dei big boss dell'ultimo periodo è proprio François Poljourne, che ha fatto propri alcuni concetti delle filosofie di Breguet. In una chiacchierata un po' di tempo fa con Maurizio Marino, nostro buon amico e manager di Breguet, abbiamo paragonato lo stesso Abraham Louis Breguet ad uno Steve Jobs dell'epoca. Paragone molto forte. Però sono convinto di riuscire a darvi dei dettagli, degli elementi che avvalorino questa tesi. Quindi eccoci qua, vi darò dei punti. Seguitemi con l'immaginazione, perché eravamo a fine 1700, situazione molto diversa da oggi, in cui un orologiaio non era solo un orologiaio, era anche uno scienziato, un matematico, tante volte un fabbro, per cui un artigiano a tutti gli effetti. Cercate di venire con me in questo viaggio, comprendendo anche gli aspetti e le sfumature di come fosse imprenditore e uomo marketing. Partiamo da Steve Jobs. Chi era? Beh, un imprenditore rivoluzionario, uno dei più importanti degli ultimi 20 anni sicuramente. Pensare che ha rivoluzionato completamente l'idea che le persone avevano del PC, del lettore CD, del telefono. Io mi ricordo che quando avevo 11 anni utilizzavo il 3310 di mia mamma e giocavo a Snake. Ecco, parlando di app, parlando di telefoni e lettori CD, ora torniamo a fine 1700. Lì la lampadina non esisteva, si andava a candele, già per darvi un'immagine comunque forte di come si viveva all'epoca. L'ora, il momento della giornata, il tempo non era di così facile reperibilità come adesso, non c'erano le macchine, non c'era il computer, non c'era il telefono, quindi l'orologio era un bene di prima necessità, l'orologio personale era un bene di lusso. Ecco, con questa piccola premessa però necessaria, a mio avviso, partiamo e vediamo che cosa ha realizzato Breguet. Breguet innanzitutto è stato l'inventore del tourbillon come meccanismo. Essendo il compleanno numero 220 dalla sua nascita, dalla nascita di questa invenzione, ne parliamo per primo. Pensate sempre che l'orologio dell'epoca, non esisteva ancora l'orologio da polso, ancora, era un oggetto da tasca, per cui per il 99% del tempo stava in posizione verticale. La gravità terrestre è maligna per l'organismo regolatore, perché esercita la propria forza su bilanciere, ancora, scappamento, diminuendo la precisione del segnatempo. Breguet si inventò il tourbillon come? Mettendo l'organismo regolatore all'interno di una gabbia che ruotasse su se stessa, su uno stesso asse, in modo tale da far ruotare tutto l'organismo regolatore, ovviò al problema della forza di gravità. Sicuramente avrete sentito parlare delle lancette Breguet. Per migliorare la leggibilità, pensò di rivedere le proprie sfere. Sono quindi di forma sottile, con un tondo e una punta sulla fine. Vengono chiamate a pomme vide, a mela svuotata. Oltre a migliorare la leggibilità, anche quando sovrapposte, sono più leggere e meno dannose per il meccanismo. Terzo punto. È stato il primo ad utilizzare il guilloché. I quadranti smalto erano molto utilizzati all'epoca. Il problema è che non sempre le condizioni di luce erano favorevoli per la lettura dell'ora. Immaginatevi una sera a Parigi, anche freschina, luce fioca, un po' di nebbia, siamo al crepuscolo, non luce ottimale, soprattutto perché non c'erano i lampioni, ricordatevelo. Tiro fuori l'orologio, lo smalto non mi dà questa facilità di lettura, mentre il guilloché con le sue sfaccettature riusciva a creare un effetto molto più adatto, molto più funzionale per i momenti con scarsa luce. Curiosità, lo smalto costava molto di meno del guilloché. Punto numero 4, la cassamoneta. Lui inventò la cassamoneta. Pensate ad una cena di gala dell'epoca, quindi ad un evento settimanale a quei tempi.
Sono vestito, guanti bianchi, elegantissimo, scicchissimo, orologio da tasca, liscio. No buono. Molto difficile da afferrare. La cassa invece a moneta con le sue strisce verticali sulla carrure, la parte esterna della cassa, dava un ausilio non indifferente al proprietario nell'afferrare il proprio oggetto. Punto numero 5, il parachute. Il parachute è un antishock a tutti gli effetti, protegge le parti sensibili dell'orologio da urti considerevoli come cadute o altro. Per promuovere la nuova invenzione, Breguet uscì di casa per andare a una cena con ospiti e quant'altro con l'orologio con la nuova invenzione, con il parachute. Ecco che ad un certo momento fece cadere di proposito l'oggetto dalla propria mano facendolo picchiare per terra, sotto lo sguardo attonito degli altri commensali. Breguet con naturalezza l'accolse l'orologio, il segnatempo, e con tranquillità spiegò della nuova invenzione. Ecco che diversi di questi furono subito interessati, capendo la funzionalità di questa nuova invenzione. Potremmo star qua un altro po' per raccontare delle invenzioni di Breguet. Cito solamente il primo orologio automatico della storia, definito anche da lui perpetuo, ed il primo orologio da polso della storia, finito niente meno che Sua Maestà la Regina di Napoli. Ecco, queste sono le invenzioni di cui avevo promesso di parlarvi. Guardiamo anche i punti del Breguet imprenditore uomo marketing. Primo punto, top clients. Breguet era stato assistente dell'orologiaio di corte, per cui tutta la sua clientela è la nobiltà, quindi gente molto abbiente, molto ricca ed alto spendente. Immaginate che un orologio di Breguet costava dai 3 ai 6.000 franchi, che era lo stesso prezzo di una villa all'epoca. Quindi dicevamo una gran parte della corte di Versailles. Abbiamo Maria Antonietta, Re Luigi XVI, il Duca d'Orléans, la sorella di Napoleone, Carolina Bonaparte e tanti altri. Punto molto importante per introdurvi alla collezione Tradition, che è stata oggetto di alcuni video e di alcuni racconti nelle puntate precedenti. Ricordiamoci, era fine 1700, per cui tempi di rivoluzione francese. Breguet è costretto a scappare in Svizzera, dove continua a studiare e ad inventare. Una volta finita la rivoluzione, torna a Parigi. Piccolo problema, una gran parte della sua clientela era completamente sparita, o scappata o ghigliottinata. Da bravo imprenditore si è adattato ad un nuovo pubblico, meno abbiente, che l'ha portato però a cambiamenti fondamentali anche per l'orologeria di adesso. Quindi come funziona la sottoscrizione? Breguet si fa dare il 25% del prezzo dell'orologio in anticipo, saldo alla consegna. In questa maniera aveva la possibilità di raccogliere gli ordini e andare a comprare i movimenti da poi modificare e montare. Ecco che la gran parte di questi oggetti avevano tante volte una lancetta sola per risparmiare. Ecco che abbiamo così un principio di produzione in serie, produzione seriale, che guarda caso è uno dei fondamenti dell'orologeria moderna. Gli orologi da sottoscrizione andavano a ruba ed erano molto richiesti, soprattutto da una clientela meno abbiente ma molto più ampia, meno nobili e più borghesi. Gli orologi fatti in serie avevano una forma ricorrente. Immaginate un orologio da tasca, chiuso, con una finestrella rotonda, un'apertura con il quadrante e le lancette. Aperto questo guscio della parte frontale, vediamo il movimento, bariletto centrale, parti meccaniche a vista, costruzione simmetrica. Sono esattamente questi i concetti della collezione Tradition di cui vi abbiamo parlato fino adesso. Spero di essere riuscito a darvi qualche cenno di storia che vi abbia incuriosito e di aver dato degli elementi che possano confermare il paragone fatto all'inizio. Pensate che alcuni di questi non li conoscevamo neanche noi, per cui ringraziamo il team di Breguet per averli condivisi. Fateci sapere se il video vi è piaciuto, cliccate la campanella e fateci sapere nei commenti che cosa vorreste sapere di più su questo brand. È stato un piacere ragazzi stare con voi, a presto!